puntuali devi fare la pipì? Irineo qui è bella la giornata sarà una bellissima giornata perché sono contento che qua ci sta il sole mi dispiace che Vincenzo si è imbottito mi sembra un ruolo da sopra ci sta la neve poi io vabbè ehi giovani imbottaliamo e poi su YouTube ehi giovani